come se le fiamme potessero diventare blu, innocue, improvvisamente onde di un oceano caldo e accogliente. Oggi tutto sembrava perfetto, innocente, equilibrato, come parte di un lungo viaggio rettilineo senza soste, un po' come è stata la giornata. Senza grandi curve, ma anche senza grandi soste. Una volta mi piaceva tantissimo guidare, ora preferisco togliermelo di torno, è un dovere che assorbo nell'indifferenza, come un sorpasso o un cavalcavia dopo l'altro. Preferisco di gran lunga salire su un autobus affollato, guardare fuori dal finestrino e osservare cosa succede, per poi scoprire strane sincronie, ritmi che altrimenti non vederei. Oppure stare con la testa dentro, intrufolarmi discreto nelle teste di chi è a bordo, e scoprire maschere di talento che non sanno di essere in scena. Comunque, dicevo, oggi il cielo era perfetto. Ad un certo punto azzurro senza segni, era una gioia guardarlo, ma persino guardare i segni per terra improvvisamente romantici. Era una giornata in cui perdersi in un prato e misurarne la lunghezza dei fili. Invece ho continuato a girovagare per finire missioni importanti di cui spero di potervi raccontare presto.